Ciao a tutti dal vostro BBB Collector e oggi vi porto Stridor e il Night Stalker. Silence, you funny fool! Queste sono le versioni nuove, questo era disponibile nello shop ma è già andato sold out, quindi mi dispiace per chi fosse interessato del pezzo, ma è volato via. Questo ovviamente è facile da recuperare, questa era un'edizione limitata di Mattel Creation che ancora si riesce a recuperare perché non hanno acquistato in tanti, però da me le hanno completamente votati le mie copie, quindi oggi andiamo ad aprirle insieme e li vediamo un po' nel dettaglio, dato che comunque non so se lo sapevate, ma questi sono modelli che erano stati già creati nella serie vintage, ve li faccio vedere in questa foto. E ora li andiamo a vedere nella loro versione nuova. Andiamo ad aprirli piano piano, andiamo col primo. Ci sono anche accessori in più come appunto questo casco extra con un altro accanto e poi ovviamente ci sono anche altri accessori. Possiamo farli prendere più posizioni, tipo penso anche questa, esatto, fichissimo. Cioè è una cosa che Vintage ovviamente non poteva fare e lo apprezzo parecchio. Andiamo a vedere con tutti gli accessori come si presenta, che secondo me spacca di brutto. Veramente figo, tra l'altro fa anche la sua figura. Oh! Molto bello. Carino, molto bello. Andiamo a vedere invece il Night Stalker, che è il pezzo, penso, più interessante di questo video. Proprio l'interno è rosso, bellissimo. Questa cosa che Stridor blu, Night Stalker rosso di Beck della scatola, fighissima sta cosa. Come vedete non cambia molto ovviamente a livello di personaggio, sono le stesse cose, qui si parla di riciclaggione, proprio peso. Però qua abbiamo un bel gioiellino. Questo è veramente bello, ce l'avevo vintage, che ho venduto anche questo, ma la versione Origins ha delle aggiunte extra che sinceramente mi piacciono, certo il tocco del vintage è sempre il vintage, però questo è veramente bello. Cioè tra l'altro avendoci avuto in mano il vintage fa strano perché sembra effettivamente il vintage riportato in vita in maniera direi bene, fatta bene. Come possiamo vedere abbiamo due cavalli che cambiano solamente per i colori e per alcuni dettagli, però sono entrambi due pezzi della storia di Masters e quindi consiglio a tutti di recuperarli se avete la possibilità, dato che ancora questo Stridor si trova a prezzi accessibili. Questo è ancora disponibile su Mattel, ma probabilmente quando andrà sold out costerà già un bel po', perché comunque per quanto sia poco apprezzato è comunque veramente fatto bene. Bellissimo, tra l'altro con questi accessori in più. Mi piace anche questo effetto di fiamma che hanno fatto ovviamente anche per lo Stridor, come vedete in una colorazione alternativa. Però se devo fare una scelta fra i due, questo è sicuramente più bello. Nero e oro così è sempre stato più bello, sia per il colore sia anche perché rende di più. Detto questo, se vi è piaciuto il video mi raccomando iscrivetevi al canale e andate a vedere sul mio shop che cosa vi potrebbe interessare al tema Master, perché vendo Origins e Vintage. Ci si vede alla prossima!